Se ti mettono troppo cose, poi vuoi entrare, vai. Paolo! Gallo come non so. Puoi avere una bottiglia d'acqua? Non ti ho visto bro. Te, ecco. Bottiglia d'acqua naturale. Da lì. Vai. Non puoi scarpe. Queste sono le idiozie. Possiamo mai recuperare ad esempio De Carlina? Ma sì. Non è che si muove, scusate.